Uragano Nuvole pregne e nere lambivano gli spavaldi alberi montani, addensandosi su filari di case e capanne sparse, avvolte in plumbe e i labirinti come campi di concentramento, addentellati dall'umilità bradipa e da balaustre di muschio sfilacciato. Apprensione inquieta rosicchiava l'ansia degli animali e degli umani, infossati nella palude della paura tumefatta e trasudante panico. Ed ecco un rumore cupo di rovesci temporaleschi affogare l'impotente sdegno assieme alle semine primaverili, tronchi sfregiati dalle asce infuocate e abbandonate alla deriva, mentre venti impazziti strappavano ramoscelli adolescenti dalle braccia materne, preda della furia fangosa che scendeva impetuosa dai costoni scavati come ossa scheletrite a valle, tra desolazione e morte. A margine dolorose lacrime scavavano i solchi di nuovi orizzonti, una nuova vita. Grazie a tutti!